bella ragazzi siamo tornati a nuovo video oggi ragazzi vi mostro fuori classe 2 raga ho già iniziato a aprire dei pacchetti ma raga per sbaglio non ho registrato all'inizio ma raga ve lo giuro che ho aperto i pacchetti fuori classe 2 e vedete il video fino alla fine ragazzi questi erano i pacchetti ho due pacchetti mega un pacchetto giocatori aeropremium e 15k andate a vedere cosa è successo allora ragazzi c'ho mario ha un prescambiabile ce l'ho vabbè scarta tutta sta roba e lo scartiamo come 4k due pacchetti mega dai fi dai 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 bel giocatore mamma che schiandalo rega mamma mia fare fuori fare fuori classe 2 raga è inutile su questo gioco ci faccio fuori la salute ragazzi ma ne scusate non è vero giocatori inutili a pena se io un po stim questo gioco con questo può tutto a scartare raga pac mega bruttissima mamma mia che scandalo mumble count un attantate più mamma mia raga che schifo no vabbè io sto gioco non ci gioco più scandalo raga scandalo sto gioco mamma e ruine c'è raga ho fatto fuori classe 2 mi dai ruine ehi maro no vabbè che gioco che gioco raga che gioco raga ma non ci giocate guarda qua no vabbè la merda mi va da mamma mia io non so più che fare raga che scandalo sto pacchetto mamma mia che scandalo sto pacchetto raga troppo troppo inguardabile su sti pacchetti voglio comunque inguardabile vabbè niente raga questo è tutto quello che mi ha dato nei pack ma non penso che sia buro c'è raga ho fatto fuori classe 2 mi ha dato c'è veramente pacchetti bruttissimi sto trovando nel tema martinez vado aro vediamo quanto costa lo speciale raga sto vedendo un attimo mi esiste trova di 40k però 40k sta vorrei dimmi non dovrebbe stare 30k si trova non lo so comunque raga lasciate mi piace iscrivete al canale qua sotto raga nei commenti siete qualcosa voi cosa pensate di fifa perché veramente sto gioco è più ci giochi più cioè io sono stato tutto questo tempo mi dai questa merda assurda cioè mamma mia incredibile vabbè raga noi ci vediamo il prossimo video desolato sto gioco ciao raga